La forza della vita. Non so dove trovai la forza di allontanarmi da te e di spezzare quel filo che ancora ci legava, così fortemente da far male. Però morì. Si spense dentro di me la luce. Non sentivo più il profumo della vita. Non ne coglievo più l'essenza. Ne percepivo più i colori. Precipitavo in un abisso senza volontà né desideri. Giorni bui. Pagine non scritte in quel libro che era ormai la mia esistenza vuota. Poi riemersi piano piano da quell'angoscia che da tempo mi impediva di amare la vita e ricostruì me stessa. Mi guardai intorno assaporando tutto il bello da vivere che c'era e poi avevo la giovinezza. Capì che ero guarita. Potevo continuare il mio cammino, sognare ancora e soprattutto amare. Oggi un velo sul nostro passato e tra noi due solo il silenzio.